Devo attendere. Devo attendere. Devo attendere. Devo attendere. Devo attendere. Mi sono di aiuto. Mia figlia. Sola nell'oscurità. Ti prego. Trova la mia bambina. Non posso ancora farlo. Non posso ancora farlo. Non posso ancora farlo. Devo attendere. Mi hai lasciato solo. Non posso ancora farlo. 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 Posso ancora farlo. Posso ancora farlo. Posso ancora farlo. Devo attendere. Posso ancora farlo. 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 Devo attendere. Posso ancora farlo. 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 Ho bisogno di aiuto. Mia figlia. Sola nell'oscurità. Ti prego, trova la mia bambina. Devo attendere. Non posso ancora farlo. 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 Devo attendere. Non posso ancora farlo. Non posso ancora farlo. Benedetti coloro che morranno in nome della madre. Date allo straniero il più sacro del demiso. Non posso ancora farlo. Non posso ancora farlo. Aiuto, per favore. Non posso ancora farlo. Devo distruggerle. Devo attendere. Non posso ancora farlo. Non posso ancora farlo. Non posso ancora farlo. Non posso ancora farlo. Devo attendere. Via! Scappo! Non posso ancora farlo. Devo attendere. Un altro agnacolo sacrificato. Devo attendere. Non posso ancora farlo. Devo attendere. Devo attendere. Devo attendere. Devo attendere. Devo attendere. Aiuto, per favore! Quaggiù, aiuto! Devo attendere. Va, muori da casa mia! No! Che cosa hai fatto?! Grazie a tutti Non sopra, non sopra... Non sopra. Non sopra. Non sopra. Non sopra. Devo attendere. Lo posso ancora fare. Devo attendere. Non posso ancora farlo. Devo attendere. Non posso ancora farlo. Non posso ancora farlo. Devo attendere. Devo attendere. Non posso ancora farlo. Devo attendere. Non posso ancora farlo. Non posso ancora farlo. Devo attendere. Non posso ancora farlo. Qualcuno mi aiuti. Io non posso farla. Capito! Sapevo che quello che faccia mia madre era sbagliato, ma tu mi hai dato la possibilità di fuggire. Grazie. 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 Hai bisogno dell'auto. Scusi, freddo e buio. Rimani. Il nonno doveva accompagnarmi a casa. Devo attendere. Non posso ancora farlo. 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 Devo attendere. Non posso ancora farlo. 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 Non ho pozioni. Non posso ancora farlo. Non posso ancora farlo. Non posso ancora farlo. Non posso ancora farlo. Devo attendere. Devo attendere. Non posso ancora farlo. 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 Devo attendere. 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 Mi serve più tempo. Devo attendere. Non farai più del male a nessuno. Non posso ancora farlo. Devo attendere. Devo attendere. Non posso ancora farlo. Non c'è. Non posso ancora farlo. Non c'è. Non c'è. Non c'è. Non c'è? Posso ancora amarlo. Devo attendere. Devo attendere. Devo attendere. Devo attendere. Non posso ancora farlo. Devo attendere. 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 Devo attendere.